In occasione della presentazione dei vari tracciati relativi alla prossima tangentale che si andrà a effettuare ad Agrigento, presentati recentemente dall'ANAS presso Noto Albergo Cittadino, alla presenza dei massimi vertici dell'azienda nazionale, dei rappresentanti dei vari comuni, delle associazioni locali, presente anche il vice ministro Cancellieri con delega alle infrastrutture, cui abbiamo chiesto se in tempi brevi si potrà avere una soluzione viabile, decente, relativa alla strada Agrigento-Palermo, che da anni tormenta gli automobilisti agrigentini e non solo, in percorsi impossibili con forti rischi anche per gli incidenti automobilistici che si sono verificati nel corso del tempo. Una storia infinita fatta di ritardi, rinvii dovuti alle varie vicissitudini legate anche all'azienda Costruzioni che per via di vicende giudiziarie e fallimentari ha notevolmente ritardato la conclusione dell'opera. Sui lavori sulla 640 abbiamo avuto l'ok da parte del Comitato Consultivo Tecnico all'anticipazione, quindi ulteriori 20 milioni di euro che si aggiungono a quelle che praticamente saranno già le economie in questo momento a disposizione. Questo per accelerare ulteriormente quello che ormai è lo svincolo della parte diciamo di Caltanissetta, lo svincolo di Caltanissetta Sud. Abbiamo già completato il primo bypass all'interno delle gallerie, stiamo già lavorando su altri 4 bypass, metà sono completati. Entro qualche mese cominceremo il riempimento di una delle 2 canne col materiale per portarci in quota e poter prevedere poi la possibilità di asfaltarla. Anche lì stiamo lavorando intensamente, abbiamo ripreso quello che era un cantiere che praticamente era morto, lo abbiamo rimesso di nuovo in piedi e oggi, grazie anche alla nomina del commissario straordinario da parte del governo, che è l'ingegnere Celia, stiamo andando avanti anche speditamente. Abbiamo risolto tutta una serie di questioni. Oggi andare a prendere la A19 dalle zone dell'Agrigentino è molto più semplice rispetto diciamo, a qualche mese fa, quando invece si doveva per forza passare dal centro abitato di Caltanissetta. Dobbiamo certamente concludere l'opera e io spero che anche le gallerie, i nuovi viadotti che si devono realizzare siano completati nel più breve tempo possibile. E non poteva mancare l'Agrigento-Palermo, purtroppo abbiamo sempre dei cantieri, insomma, acceleriamo ma insomma, non si arriva a una conclusione definitiva della strada. Beh, anche lì abbiamo avuto l'ok all'anticipazione, quindi le aziende mi hanno promesso che entro la fine di questo mese mi faranno avere un nuovo cronoprogramma nel quale le date saranno anticipate. Io voglio vedere prima dell'inizio dell'estate intanto l'eliminazione di tutti i semafori. C'erano 14, adesso ce ne sono 2, io non voglio vedere neanche più quei 2, voglio vedere una strada che sia scorrevole, quantomeno dal punto di vista dei semafori che intoppano diciamo, la viabilità. Dopodiché toglieremo tutta una serie di cantieri aperti perché li concluderemo e io spero entro la fine dell'estate di poter riaprire gli scorciavacche, perché scriva però la fine a quella che è stata la vergogna, perché quello è stato l'emblema di una gestione sventurata, di una gestione che non è stata diciamo, portata avanti nel bene della collettività. Però anche lì liberando queste risorse e queste somme ovviamente adesso c'è una grande tranquillità nel cantiere, io spero che adesso segua una grande vivacità perché voglio vedere almeno 5 milioni di euro di produzione mensile su quel cantiere. Se facciamo così l'opera ovviamente nel giro di un anno la completiamo.